Dò un saluto a Andreotti, a quello schifoso di Berlusconi. Berlusconi è l'olipiano a morte per tutte per il 90, oh bella! E noi in sesta sede vi deriviamo questo hit. Berlusconi! D'ammi parte di da un'altra. Berlusconi! E no! E no! E no! E no! Guarda io, dobbiamo dare... Derica! Una notizia tremenda per un solito giusto! Dizio! Dio, ma... Dio, ma... Dizio! Dio, io dico... Non c'è un'altra manca! Ha salito i soldi, non può pagare nessuno! Dio,eh... Dio, droi, droi! Dio, sixty...